c'è proprio un'alchimia, cioè una complicità che non è soltanto nello scambio ideale dei ruoli, chiaramente del lavoro, della conoscenza, dell'amicizia, però è una cosa che secondo me il pubblico percepisce e lo percepisce anche in quello che c'è nel non detto del film, quando accadono delle cose che poi insomma sono spiegate solo nell'ottica del rapporto tra queste due persone. Come avete lavorato o come è venuto, siete riusciti a costruire? Ma se c'è questa alchimia penso sia merito del film, della sceneggiatura, ecco. Nel senso che poi noi ci conosciamo da tanto tempo, però non è che ci frequentiamo e quindi probabilmente è la sceneggiatura che noi stavamo interpretando che ci ha portato a questa complicità. Sono i nostri due personaggi che ci hanno portato a questa complicità di cui lei parla. Ecco. Quello che dà sempre fastidio nei film, sui lutti, devo dire quando ai funerali o ai seppellimenti ci sono momenti comici, no? Lì vedo come una specie di esorcismo da parte del regista, non avere il coraggio di affrontare di petto il dolore, no, non è quello. È che la vita è fatta di tanti momenti e quindi anche i film sono fatti di momenti dolorosi e anche momenti divertenti. Quindi non è un mio programma estetico a tavolino, devo con il bilancino alternare momenti dolorosi a momenti comici. Fin dall'inizio, che ormai sono 40 anni fa, mi è venuto naturale scrivere i miei film così. And of course, as well, there's big appetite because this came at a very curious point in my work because I just finished something, so I'm hungry. And you've got to have the idea of ambition. You've got to be very careful about that. I mean, there are films that are successful, a film that works well and a bad one, but the ambition, each film has got to propose something for cinema, and this ambition, this hope for cinema. Defending It happened in Venice. There was a film from just to accept it in the terms he was offering it to us in, and said, okay, the film is shocking, but is it good for the film to shock you? So this is something that's very important for me, but fighting is not my thing. Bueno, estoy realmente contento, ¿no? con el resultado. No veníamos pensando en la victoria, queríamos hacerlo bien en la etapa de ayer. Mi equipo me ha apoyado muy bien y contento de conseguir la victoria. Pero bueno, hay que ser consciente de que el objetivo serio lo tenemos dentro de 13 días en Utrecht, en la salida del Tour. Desde este mismo momento todo lo que tengo que hacer es descansar y recuperarme para llegar al 100%. Y bueno, ganar siempre viene bien, pero no cambia nada y no hay que relajarse. Sales de un giro bastante difícil con las victorias de etapas y ahora para prepararte para el Tour, los últimos días, ¿qué van a hacer? Bueno, pues básicamente recuperar de los esfuerzos. Estos 4 días han sido 4 días muy buenos para volver a dar velocidad a las piernas y exigentes. Y ahora lo que hay que hacer es jugar con el descanso y un poco de entrenamiento, pero suave. El trabajo ya está hecho, ahora lo que importa es que el cuerpo recupere. Moi, j'aime trop bien mon papa. Ah, c'est un super papa, vachement gentil. J'ai pas assez de vocabulaire mais je vais vous le présenter. Il me laisse courir cul nu partout. Il peut rien me dire car il fait pareil. Il me laisse jouer avec les poules. Il fabrique plein de trucs super. Une cabane en palais une belle terrasse en caillebotis, une
balançoire, un bac à sable dans lequel, des fois, j'aime bien faire pipi. Et après, je me fais engueuler, mais bon, je le fais quand même. Moi, je vous ai pas parlé de ma maman. C'est la plus douce, la plus gentille et la plus belle, et puis la plus sexy. Je le sais, c'est papa qui me l'a dit. Parce que moi en fait je sais pas ce que ça veut dire sexy. Moi j'aime trop bien ma maman et mon papa. Ils sont trop mignons. Ils ont 40 ans en même temps en eux. Je les aimerais jusqu'à leurs 100 ans, jusqu'à leurs 110 ans, jusqu'à leurs 120 ans. Après je sais plus compter, donc je les aimerai tout le temps. Donc je les aimerai tout le temps, jusqu'à la fin des temps. Et de toute façon y a plus de temps. Je dis de toute la force de mon esprit et de mon cœur, Happy Birthday. Happy Birthday, Miss.